Bocconi, madonna che aggressività, prima non eri qui, l'ultimo boccone, guarda mamma c'è Luis Hai prenotato per New York? Mi porti un'altra babaglia? Mamma l'ha finito, brava Vito, brava, un magnum intero Ah pure il biscotto, pure il biscotto ti mangi Buena perché ti ha visto? Chiara, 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 Chiara Chiara, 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 Chiara Chiara, Chiara, Chiara Chiara, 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 Chiara Grazie a tutti